è un attimo qua appena tocchi nooo qua è più giusto pericolosi pericolosi aspetta eh figa ha un sapone secondo me dico mi fa il giro fa il giro fai prima fa il giro dove l'ho fatta io e basta fai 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 Sì. Sì, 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 sì. Grazie a tutti. Non c'è neanche da pensare, non c'è neanche. Non vedi tu la salita? Tanto di dire non vado su oggi. No, ma devi fare la gara. Senta di fare poco perché non finisci. No, no, non vai su. No, andiamo a fare... Andiamo fino alla tana della volta. Andiamo su, andiamo su. No, ma non ho la gomma poi. Drico.